Ciao a tutti, sono Paolo e faccio il pittore. Nel video di oggi andiamo a parlare del problema dell'arte figurativa, il disegno. Con questo video non andrò a risolvere questo grande mistero, ma è soltanto un modo per avviare una discussione con voi. Quindi lasciatemi un commento per sapere cosa ne pensate. Questo è un estratto dalla mia prima lezione che sto facendo online sul mio corso di pittura e sul disegno. La definizione di figurativo è fondato sull'intento di fornire una rappresentazione analogica e originale di oggetti sensibili e reali. Naturalmente questa è una definizione molto abbreviata, però funzionale di quello che potremmo dire dell'arte figurativa. Potremmo parlare per ore, però meglio non dilungarci. Quindi il disegno e la pittura nell'arte figurativa sono profondamente legati. Il Vasari scrisse: il disegno è il padre di tutte le arti. Architettura, scultura, pittura. Molto semplificato, è un'attività della mente, è un concetto, è un giudizio che trova vita attraverso le mani. Quindi la manifestazione del nostro animo, di ciò che pensiamo, di ciò che viviamo. L'attività della mente è un'azione istintiva che si può allenare con il tempo. Vediamo il sole, la mela, un volto, li assimiliamo al cerchio. Però è istintiva, non dobbiamo essere architetti, geometri, pittori per capire quali dei due cerchi è irregolare e quale non lo è. Lo percepiamo, lo sentiamo perché abbiamo l'esperienza. Ritornando al titolo, qual è il problema dell'arte figurativa? Che noi ci dobbiamo sempre confrontare con la realtà. È vero che oggi esistono tantissimi metodi per riportare un disegno, proiettori, carte copiative, fotografie, eccetera, e non voglio criticare questo perché naturalmente l'arte si evolve con il tempo. Però secondo me bisogna essere anche altrettanto bravi nel disegno, perché se copiamo una fotografia di un nudo, di un corpo, chi ha l'occhio capisce che c'è qualche deformazione. La fotografia deforma tantissimo. Difatti, fatemi sapere se vi può interessare un video anche sul ritratto, sul corpo, perché quando prendiamo una fotografia e la vogliamo riportare in pittura, dobbiamo fare riferimento alle misure anatomiche, anche perché la fotocamera, la videocamera tende a deformare, c'ha questo grandangolo e quindi tutto quanto cambia. Ecco perché bisogna saper riportare alle giuste proporzioni le misure. Non bisogna essere del mestiere per trovare degli errori del nostro lavoro. Mettiamo il caso di un ritratto. Una persona noterebbe subito se gli occhi non sono sulla stessa linea, se sono troppo lontani, se la bocca è strana, se le orecchie non sono sulla stessa misura. E quindi per questo, come dico sempre, fare un ottimo disegno di base aiuta tantissimo. Naturalmente bisogna distinguere tra il disegno preparatorio e il disegno inteso come opera. Il disegno inteso come opera è di questa mela, questo disegno io vado ad utilizzare tutte le matite cercando di fare un tratteggio perfetto, uso delle matite, uso il carbotello per ricercare i punti di luce. Qui è per essere messo in bella vista. In un disegno preparatorio c'è tutta un'altra meccanica. Il disegno preparatorio ha le stesse fondamenta del disegno inteso come opera e quindi deve avere forma, toni, mezzi toni, masse, punti di luce, ombra, ma scandito come se noi dovessimo andare a riempire il disegno pronto per la pittura. Più riusciamo ad andare nel dettaglio del disegno preparatorio, più riusciamo a convertire le ombre, le luci in segni grafici, con maggiore facilità riusciamo a muoverci col pennello, perché se io so che qui va il bianco, qui va il tono intermedio, qua va il tono illuminato, poi qui comincia il controriflesso, poi l'ombra e l'altro controriflesso, un po' come quei giochi del cruciverba dove ogni colore ha un numero e noi dobbiamo semplicemente riempire. Per questo realizzare un buon disegno preparatorio è fondamentale. Nel video sul ritratto credo di aver detto, ma lo continuo ad affermare, che un buon disegno ci fa quasi l'80% di tutto quanto. Anche le linee che noi utilizziamo nel disegno sono fondamentali, perché nel Rinascimento si parla di idealizzare, perché ci sono alcune forme nel volto, nel corpo, nelle nature morte che sono troppo banali e a volte dobbiamo deformare, idealizzare le linee per renderle più accattivanti all'occhio. È anche un po' questo il gioco che noi facciamo con la fotocamera. Io suggerisco anche di fare un piccolo bozzetto, un disegno inteso come opera prima di realizzare il dipinto, proprio per aiutare ad assimilare nel nostro cervello l'immagine. Come ho già detto prima, è un'attività della mente. Noi assimiliamo per esperienza e quindi se già in bianco e nero riusciamo a ricreare la figura,
nella pittura saremo sicuramente facilitati. Con il tempo sicuramente poi riusciremo anche a disegnare direttamente con il pennello, però questa è una cosa che viene semplicemente con la pratica. Praticando si migliora. Per questo, come ho già detto a inizio video, questo video serviva per mettere su questa riflessione e chiedervi voi che importanza date al disegno preparatorio. Se effettivamente dedicandovi di più riuscite ad ottenere un risultato migliore nella pittura. Io credo che un buon disegno preparatorio sia quando ci dispiacciamo a doverlo poi ricoprire con la pittura. Per questo sarei davvero curioso di sapere voi che cosa ne pensate. Vi chiedo di lasciare un commento, di mettere un mi piace se questo video ti è stato d'aiuto anche per comprendere un po' come funziona il disegno preparatorio per la pittura, e di iscriverti al canale per allargare questa compagnia d'arte che stiamo costruendo qui su YouTube. Grazie se hai visto tutto il video, ci sentiamo nei commenti, arrivederci.